Che nessuno sa zertè a commentare. Ma se dici una sola parola, rimaniamo litigate per l'eternità. Condi. È tale quale la mia domestica rumena. Secondo me non sta male. Ma come non sta male? Sta malissimo, sembra Shakira. È per colpa di quelli come te che poi le donne fanno le cazzate. Perché tu gli dici che stanno bene, invece stanno male. Ti posso dire una cosa, Enzo Fespina? Sei una bella scassa a cazzo.